in una terra di tradizioni e onore un maestro di kung fu cominciamo ha allenato cinque dei più grandi guerrieri che il mondo abbia mai conosciuto ma per questo maestro la sfida più grossa si è appena presentata eccomi! le scale si! dai realizzatori di Shrek e Madagascar coraggio panda mostraci che sai fare stanno a guardare o aspetto che tornino a lavorare? che so tu colpiscilo preparati a sentire il tuolo ecco i miei piedi pazzarelli come la metti con i miei piedi pazzarelli? sono una macchia, una macchia non conosci lo stile osso lo vuoi colpire? che ne dite? sei pronto? sono nato pronto spacco i muri con un pugno faccio un salto all'indietro concentrati divento invisibile concentrati quel panda flaccido non è un guerriero devi soltanto credere è stato mitico rifacciamolo quando ti concentri sul kung fu fai schifo il solo modo di scuoterti è con questi ravioli al vapore da Dreamworks kung fu panda sei stato bravo panda solo bravo sono stato mitico sì sei stato mitico ha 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 Grazie a tutti.